Pace, shalom, buongiorno. Da molto tempo che non leggo Atti degli Apostoli. Ritorniamo alla lettura. Leggiamo oggi la prima parte di Atti 20, Atti degli Apostoli, capitolo 20. A volte io faccio una confusione con il portoghese. 20 prima parte e cominciamo. Che Dio vi benedica, a voi e a me. Ho bisogno molto, nel nome di Gesù. Io ho bisogno del Santo Spirito per capire anche voi. È attraverso lo Santo Spirito che noi capiamo la Bibbia che parla di Gesù. Amen? Andiamo a leggere qui. Atti degli Apostoli, capitolo 20. Appena cessato il tumulto, Paolo mandò a chiamare i discepoli e, dopo averli incoraggiati, li salutò e si mise in viaggio per la Macedonia. Questi discepoli erano discepoli di Paolo. Aveva un tumulto ogni città che Paolo andava a predicare. Nel primo, a volte un mese senza tumulto. A volte Paolo predicava un mese senza tumulto, ma di solito erano gli ebrei che non gli piaceva parlare che Gesù era il Messia di Israele. E poi, quando in tutti Oriente Medio, l'Asia, abitava degli ebrei, e c'era quelli che hanno creduto in Gesù Cristo e quelli che non hanno creduto. E Paolo era anche un ebreo che perseguitava i cristiani, ma ora Paolo ha convertito a Gesù Cristo. Ha avuto un'esperienza soprannaturale. Paolo non è convertito perché Pietro ha predicato a lui, neanche gli altri apostoli. Paolo è convertito perché il proprio Gesù appare a lui. Amen. Pietro aveva la chiave delle porte del cielo. E così sta scritto nella Bibbia. Però, per convertire Paolo è il proprio Signore Gesù Cristo, perché ci sono di quelli cuori duro, che tu devi pregare: Gesù, appari quella persona, invia un angelo a parlare con quella, perché ci sono delle persone cuori duri. Ci sono quelle persone che tu parla, ma non credo più in Gesù. Non sto parlando di quelli che sono cattolici. Quelli che sono cattolici devi rispettare, ok? Da molto tempo eu ho sentito che cattolico non era cristiano. Ma come non è? Come? È la prima chiesa. È la prima chiesa di Roma. È la prima chiesa di Europa che è cresciuta. Grecia, Europa, ma è quasi fuori dall'Europa. Roma è quella chiesa veramente
Ocidente. E Dio usa fino oggi a loro. Não estou falando que eu devo converter um católico. Não. Vá converter tante persone lì in via, persone povere di via, che non c'è nessuno che dà un piatto di cibo. Perché deve converter i cattolici? Vá dai poveri. Dai poveri. Vá di quelli che non credono più in Gesù. Ci sono molte persone che non credono più in Gesù, non credono più in Chiesa Cattolica, non credono in nessuna Chiesa. Vá parlare com quelli. Noi dobbiamo dar cibo a chi ha fame. Ci sono delle persone che vogliono dar cibo a chi sta pieno di cibo. Porta la parola di Dio per quello che non conosco. E Paolo faceva questo. Ma dove Paolo andava, aveva un tumulto. E qui dice, appena cessato il tumulto, Paulo mandou a chiamare i discípulos. Qui não está escrito i suoi discípulos, mas era discípulo de lui, de Paulo. E, dopo averli incoraggiati, li salutò e si mise in viaggio per la Macedônia. Paulo faceva discípulo da uma parte e andava dall'altra. Stava salutando, perché doveva andare per un'altra città. Vediamo qui quale città lui era. Qui nel 19 dice: c'è il rischio di essere accusati di sedizione per la caduta di oggi. Era una città che aveva un problema serio. Vedi se trovo quale città Paulo stava. Forse non sto trovando. Qui si dice assim: alla fine il cancelliere riuscì a acalmare la folla e disse: cittadini di Éfeso. Paulo estava a Éfeso. E allora Paulo doveva andare da Macedônia. E Paulo saluta i suoi discepoli in Éfeso. Quelli discepoli che lui ha predicato e ha parlato di Gesù. Quelli che non sapeva chi era Gesù. Non si predica Gesù per chi conosce Gesù. Tu deve predicar Gesù per chi non conosce Gesù, per chi non crede in Gesù. È per questo che devi predicare. Vá di quelli che ha fame, che ha sete. Non vá dai farisei, che sta pieno di conoscenza, ma non obbediscono. Vieni con noi, Signore. Dopo aver attraversato quella regione, esortato con molti discorsi, i fedeli arrivò in Grecia. Paulo era da Éfeso, è andato a Macedônia e ora va a Grecia. Arrivò in Grecia. Qui sta scritto: appena cessato il tumulto, Paulo mandò a chiamare i discepoli e dopo averli incoraggiati
li salutou e si mise in viaggio per la Macedônia. Dopo la Macedônia, prima è uscito di Efeso, è andata a Macedônia. Poi, dopo a Macedônia, arrivò in Grecia. Trascorsi 3 mesi, poiché ci fu un complotto dei giudei, gli ebrei, ok? Contro di lui. Guarda que eu ho parlato, gli ebrei che non credevano in Gesù erano il primo a fare tumulto. In tutti l'Asia, Oriente Médio, anche quella parte di Grecia che c'è Europa, non lo so quell'epoca, oggi dicono che Europa, quell'epoca non lo so com'era. Ma tutta quella parte aveva degli ebrei che abitavano e c'era quelli che dicevano no, non accettiamo questo Messia e lui non è verace e tante cose altre. Fino ad oggi ci sono molti che parlano questo. Preghiamo perché che loro venga a capire Gesù Cristo, perché il falso Messia è vicino, molto vicino il falso Messia. Preghiamo per loro. Io ho predicato per Dio aprire gli occhi degli ebrei. Tu hai fatto questo o per te non importa? Guarda che dobbiamo predicare per chi non conosce Gesù. Andiamo. E poi trascorsi 3 mesi, poiché ci fu un complotto dei giudei contro di lui, contro Paolo, mentre si appresentava a salpare per la Síria, decise di far ritorno attraverso la Macedônia. Poi ritorna verso Macedônia. Ok? Lo accompagnarono Sopatro di Berea, figlio di Pirro, Aristarco e Secondo di Tessalonica, Gaio di Derbe e Timoteo e gli asiatici Tíquico e Trofimo. Questi però partiti prima di noi ci attendevano a Troade. E c'era quel gruppo che andati a Troade. Noi invece salpamo da Filippi dopo i giorni degli Assimi. Pani Assimi, c'era quel giorno che doveva mangiare pani Assimi. Pani senza... ora non lo so, da noi si dice fermento. Ho dimenticato, non mi ricordo come si parla in italiano. Da noi, quelli che si mette in pane per crescere. Da noi portoghesi si dice fermento. Pani Assimi è questo, che non c'è questa sostanza che fa crescere. Andiamo. C'era il giorno degli Assimi,
che è il pane, e li raggiungeremo in capo a 5 giorni a Troadi, dove ci trattenemo una settimana. Il primo giorno della settimana ci eravamo riuniti a spezzare il pane, quelli pane senza... voi sapete, leggete Atti 20. E Paulo conversava con loro, e poiché doveva partire il giorno dopo, prolungò la conversazione fino a mezzanotte. Paulo era lì con i suoi discepoli, che per Paulo aveva dei discepoli, e chiacchierava, parlava di Gesù, parlava del miracolo, tutta quella meraviglia che Gesù faceva, anche della perseguizione, e poi prolungò la conversazione fino a mezzanotte. C'era un buon numero di lampade nella stanza, una, come si dice, non era appena una stanza di dormire, un salote che si dice. Un ragazzo chiamato Eutico, che stava seduto sulla finestra, fu preso da un sonno profondo mentre Paulo continuava a conversare e, sopraffatto dal sonno, cadde dal terzo piano e venne raccolto morto. Terzo piano. Ma come si dorme seduto nella finestra del terzo piano? Ma lui era lì. Pensa, già era sbagliato di sedere nella finestra del terzo piano, e poi dorme, e poi cade e muore. Ok? Venne raccolto morto. Paulo allora scese giù, si gettò su di lui, lo abbracciò e disse: non vi turbate, è ancora in vita. Quando Paulo arriva lì, la vita ritorna a quel ragazzo, perché Paulo aveva lo spirito di resurrezione. Alleluia. Poi risalì spesso il pane e ne mangiò, e dopo aver parlato ancora molto fino all'alba partì. Dove Gesù sta, dove lo Spirito Santo sta, anche la morte scaccia via. Alleluia. Paulo non fermò, Paulo continua a predicare fino all'alba, poi partì. Alleluia. Tutta la notte Paulo non era stanco. In questo periodo, se il culto o la missa si va più di un'ora, ma molto tempo, non ha bisogno di tanto tempo, devo andare a casa, ho sonno, voglio mangiare. Ma per questo è che non c'è miracolo.
Per questo che non c'è veri apostoli di Gesù. Ma in quell'epoca Paolo predicava la notte intera. Alcuni dormivano, poi svegliavano, morivano, risuscitavano, ma Paolo rimane a predicare. Questo è un vero apostolo. Intanto avevano ricondotto il ragazzo vivo e si sentirono molto consolati. Noi poi, che eravamo partiti per nave, per prendere la nave, facemmo vela per Asso, dove dovevamo prendere a bordo Paolo. Così, infatti, ele aveva deciso, intendendo di fare il viaggio a piedi. Quella parte che poteva andare con la nave, andava con la nave. Quella parte che non era possibile andare con la nave, faceva a piedi. Ma Paolo predicava tutte le parti. Chi ha scritto Atti degli Apostoli, chi ha scritto è Luca. Luca stava lì e Luca dice, guarda che Luca dice, Luca è amico di Paolo, che ha scritto il Vangelo di Luca. Guarda che Luca dice, noi poi che eravamo partiti, noi poi, perché? Perché Luca era insieme, Luca ha scritto questo libro, ok? Poi, intendendo di fare il viaggio a piedi, c'era una parte lì che Paolo doveva andare a piedi. Quando ti ebbe raggiunti adesso lo prendemmo con noi e arrivamo a Mitilene. Salpati da qui il giorno dopo ci trovammo di fronte a Chio. L'indomani toccamo Samo e il giorno dopo giungemmo a Mileto. Ci sono molti posti dove loro andavano. Ogni giorno passava da un posto a predicare. Paolo aveva deciso di passare al largo di Efeso per evitare di subire ritardi nella provincia. d'Asia. Paulo voleva arrivare subito nell'Asia, non è andato da Efeso. Gli premeva di essere a Gerusalemme, se possibile, per il giorno della Pentecoste. Paolo voleva andare nella festa della Pentecoste a Gerusalemme, se possibile. Da Mileto mandou a chiamare subito a Efeso gli anziani della chiesa. Paulo è rimasto a Mileto e ha detto: chiama gli anziani che sta in Efeso a venire qua per trovar lui. Guarda che Paulo, quando arriva lì da Gerusalemme, cosa è successo? Capitolo 20, alla fine, che è 27, 28, non lo so, la fine di Atti degli Apostoli. Paolo è stato prigioniero e quasi è morto perché è andato in Gerusalemme.
Não era tranquilo um cristiano andar em Jerusalém e neanche nei tempio. Não era tranquilo, não era fácil. Doveva estar preparato per essere um prisioneiro, andar em catena ou anche morire lì a Gerusalemme, um cristiano. Non era questa pace che dicono i messianici, che aveva tutto in pace. Non era così. I cristiani erano perseguitati nel Tempio, anche nelle sinagoghe, da qualche parte erano perseguitati. Quando essi riunisero, disse loro: voi sapete come mi sono comportato con voi fino dal primo giorno in cui arrivai in Asia e per tutto questo tempo. Ho servito il Signore con tutta umiltà. Paolo diceva: ho servito il Signore con tutta umiltà. Tra le lacrime e tra le prove che mi hanno procurato le insidie dei giudei. Sapete come non mi sono mai sottratto a ciò che poteva essere utile al fine di predicare a voi e di istruirvi in pubblico e nelle vostre case, scongiurando giudei e greci di convertir-se a Dio e di credere nel Signore nostro Gesù. Amen, amen, amen. Finiamo qua. Scongiurando giudei e greci di convertir-se a Dio e crede nel Signore nostro Gesù. Guarda che la Bibbia Nuova Alleanza, la connessione non sta molto buona, ma fin qua vi lascio. Alla prossima, che Dio vi benedica. Nel nome di Gesù Cristo. Amém, amém, amém. Paz e shalom.